Un freddo di morti escecicò verso valle scantosi e sonne senza fondo. Non ti scantare, sussurrò una voce scanosciuta, ma così abbarbicata nel cuore mio da essere carne della mia carne. L'idrazza s'arrezzaro e l'aspiranza l'abbracciò come si abbracciò un fratuzzo, un fratuzzo malato, a miscanno pena e amore. L'aria s'annacò come vecchia ballerina che pensava a passe di cent'anni fa e si l'inchiu di un profumo che io abbia già sentuto mille volte nelle sere d'inverno, quando un'ica sautiava sopra l'ulittuzzo mio. Non ti scantare, ripetìo che giocami parsieco, ed in giù un momento una presenza si fermò davanti a mia per parlare sospirando. Cà sogno, picceriggia, e la terra s'arrevutò, tirando fuori una voce a voce che era pura china d'amore. Cà sogno, picceriggia. Nonna, pensai solo di dire, picchi la lingua mia mi simperuggiò e mi intoppò. Mi intese catafoddare tra lo jardineggio di me nonna Cecia, alle pedi di un carrubbo aggrappato alla terra della notte dai tempi. Tutto in tunna mia, il vento s'arribucchiva, murmureava, carcariava. È solo un sonno, pensai, e più essere sicura mi muzzegai la mano a sangue. Ma niente successe. Dall'aria arrivò un sussulto, come di scaccani. Ma che fai, gioia mia? Questo non è sonno che ha t'inzogno. E tu chi fai, gioia mia? Addomenò la voce a voce. Nonna mia, poti solo dire. Figlia, ha rispondeo. Figlia. Si sentì un'aria tersa e l'abbrezza, ma abbracciò i pedi scavo se cercano di consolarmi. Mi veniste a trovare? Nonna, nonna, mi manchi assai. Nonna, che mi arredesti prima di scappare con una sciana burmonia all'ospedale? Nonna mia, morresti sola senza mia, che era la vita tua. Mi nonna, che era scumazza e aria di mare limpida, farsi che mi tagliò un tallocci come solo idra, sapia fare. Ah, l'adio assai, e morerà affamata d'aria, e senza avere la presenza di me niputi. L'adio assai. E l'altra voce, dall'abissi, si arrampicò nell'uccello che non distigge. Di me niputi, si udì. E io arremi in disarrizzare le carni pelo freddo, ma mia nonna mi cicciò le mani. E mi stringì io, come faceva quando era picciriggia. Io piancea per le corpe che si dava, lo cuore mio, perché io sola la lassavo, pensavo. Chissà, avessi stato sempre la mia cunnanna. Non fu la corpa tua, sussurrò. E manco tua, intesi. E le nevoli bianche si colorarono di pampini d'oro. La frevia arrivò cu la corona, senza essere reggina, continuò me nonna. E me già si udincia, come un cancaro contagioso. Dincia, come un cancaro contagioso. La gente inchiusa, lo papa ne scia, con le peduzze malferme, nella chiazzachina, le cose che appariano su lacrime. E me ci sopportava un piso, che appariavo dolore di tutto il mondo. Io già si all'ospedale, infettata, peudi la pesti. Poi non ti chiamo, mi ricordo. Solo l'amore pittia, che eri la vita mia. Infettata, peudi la pesti. Poi più niente, ricordo. Solo l'amore pittia, che eri la vita mia. Figlia, continuò. Puro nonnozza mia, lasciò sta terra senza salutare. Pena malattia simile allo corona, che del nome faceva spagnola. E io con lo stesso dolore tuo, patio. E chi pure io? L'abbandonavo, senza salutarla. Ma nonna, gioia mia a sapere, morì come a mia, come a tua nonna. Nella stessa tipica maniera. E io cerco, e cerco la quagia, per putire a riposare in pace, per far riposare a me nonna, e per far riposare a tia, che si me ne puti, e ti voglio bene assai. Che si me ne puti, e ti voglio bene assai, disse la voce a voce. E allora la mente mia si aprì, e tutti i cosi io capì, io chiancia a me nonna, e me nonna chiancia a so' nonna, per lo stesso motivo. Tre femmini, legati da un filo rosso da muri. E loro andò perdono, figlia, disse me nonna. E loro andò perdono, sciatò appresso so' nonna. E loro andò perdono, disse io. E l'angeli si posaro sulla mia vita, e l'abbrazzaro. le piaghe di un mio cuore si sanaro, sospirai, e l'occhi mei arredero dopo tanto tempo.